lacrime dalle palpebre, dolori dei dolenti, dolori che non contano e lacrime incolori, non chiede nulla lui, non è insensibile, triste nella prigione e triste quando era libero, è un tempo tetro, è una notte nera, da non mandare in giro neanche un cieco, i forti siedono, il potere è in pugno ai deboli e in piedi è il re, vicino alla regina, assisa, sorrisi e sospiri, insulti imputridiscono nella bocca dei muti e negli occhi dei vili, non toccare nulla, qui brucia, là arde, codeste mani son per le tasche e le fronti, un'ombra, tutta la sciagura del mondo e il mio amore addosso, come una bestia, nuda.